Guardi! Guardi! Più forte, è messo in un uomo e non puoi sbagliare! Guardi! Guardi! Ancora più forte! Guardi! Guardi! La senti questa voce? La senti questa voce? Guardate là dietro, cantate, non mi sento! La senti questa voce? La senti questa voce? Guardiamolo, guardiamolo tutti in cuore, stai prendendo! Ciccela, mi bella! Vaffanculo! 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 Guarda di pezzo di merda! Pezzo di merda! Guarda di pezzo di merda! Pezzo di merda! Te ne vai sì o no? Te ne vai o no? che ne vai sì o no, che ne vai o no, che ne vai sì o no, che ne vai o no.